Per quanto riguarda le armi da tiro, passerei la parola a te. Vai. Abbiamo la fionda, la sling lì appunto, che appunto come insieme alla club, alla mazza, è la prima arma che sblocchi la fionda, insieme alla mazza appunto, che fa un danno inferiore alla mazza. Abbiamo un danno che va da 7 a 11, però con un hit speed che è 1,1 secondi, è molto veloce, fa praticamente un attacco al secondo. Il range, ovviamente essendo un'arma da tiro, va dai 0,20 metri, che però appunto ha lo stesso bonus damage, mi pare, della mazza, che è appunto il 25% contro i civili, quindi appunto un'arma abbastanza base, se possiamo dire così. 20 metri, che non è male come range. Il giavellotto invece è un'arma che fa un danno di 17-23 di base, un 1,4 secondi di velocità di attacco, molto lenta rispetto alla fionda, e ha un range di 18 metri, 2 metri in meno rispetto alla sling. Però fornisce un bonus contro la light infantry dell'85% e il 105% contro i civili. Che io mi domando sempre, a parte gli schiavi, chi cavolo vuoi chi cavolo trovi come civili? Magari forse sibille, quelli che recluti all'interno dei ginnasio. Oh. Beh, credo di sì, infatti. Però attenzione, c'è una chicca che di solito negli altri Sparta non viene mai menzionata, ovvero i malus. Quest'arma ha un malus del 25% contro i portatori di vessillo, quindi quelli che portano i banner, in poche parole. Giusto? Sì, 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 non sbagli. Prossima arma. No, aspetta, invece sbagli, scusami un attimo, errata corrige. I vessel sono le navi, Oh. i vascelli, insomma. Chiedo venia. Le navi. Non usate i giavellotti sulle navi. Potete farvi male, seriamente male. Prossima Esatto. arma. Passiamo all'arco lungo, con un danno del 17 al 21, hit speed molto veloce, 1,2 secondi, il range mi sembra leggermente maggiore rispetto a quello dei javelin, dei giavellotti, che va appunto fino ai 22 metri. Il bonus damage va al 55% per le truppe leggere, e abbiamo anche qui il malus verso le navi, questa volta non del 25 ma del 20%, quindi anche lì le navi sono sempre un po' difficili da battere con le truppe con arti, insomma, ecco. L'ultima invece, la più potente, abbiamo la signora di tutte le balestre, abbiamo La Gastra Fetis. nonché, se tu lo sapevi, la storia, la Gastrafetes è stata l'antenata delle baliste. Ok, questo non lo sapevo. La Grazie per la l'informazione. madre di tutte le balestre. Wow. Allora, fornisce un danno base di 31-41, signori miei, un hit speed di 1,7 secondi, lentina ma non troppo, d'altronde è una balestra, cosa vuoi di più, ci sta, un range di 26 metri, assolutamente. Per quanto riguarda gli scudi, aspetta, torno a ridare questo. Per quanto riguarda gli scudi, abbiamo il classico scudo da cavalleria, più uno. Poi abbiamo lo scudo fatto... Lo scudo sì, in pelle di toro. esatto, che fornisce un più 2. E ci sta l'Oplon. Perché mi hai rimesso l'Oplon di Sparta 2, che sono bruttissimi? Perché... cioè, è uno scudo con un fiore. Piuttosto, fammelo rotondo, bello, me lo fai bianco e ci fai la stella a 12 punte rossa. Cioè, sarebbe una figata pazzesca. Madonna, sì. Quella sarebbe bella. Cioè, oppure addirittura meglio, quella a 8 punte, no a 12, perché quella a 8 punti sarebbe la prima stella, quella che è stata... sarebbe l'unione delle prime 8 tribù all'interno della Macedonia, che poi sono state guidate da Filippo il Macedone, che poi ha conquistato la Grecia, sia chiaro.
Questi sono sempre consigli o spunti. Per quanto riguarda invece altre tipologie di armi, abbiamo i soldati, quelli io li chiamo statici, quelli fissi. Sì. Quindi stiamo parlando di questi signorini qua, quello con lo scudo fisso e quello con l'arco fisso. Premetto una cosa, quelli con lo scudo fisso non li uso mai, perché li considero come inutili. Ed è un peccato dire una cosa del genere, perché secondo me poteva essere utilizzato in maniera un po' differente. Nel senso, a parte gli scudi che per quanto riguarda i macedoni, non mettermi un cavolo di testa di toro, ma mettimi ad esempio, come al solito, la classica stella a 12 punte che simboleggia appunto la fazione macedone. Ma a parte quello, non fa niente. Cioè, sta lì e prende le botte. Io a quel proposito consiglierei anche di dotargli una lancia. Per il semplice fatto che almeno resta fermo e continua a stare dietro lo scudo e attacca solamente con la lancia. Ma potrebbe essere... Effettivamente potrebbe essere più carino, una bella idea. Secondo me sì, perché io vorrei aprire allora a questo punto il sondaggio. Per quelli che hanno giocato Sparta 1, Sparta 2, oppure quelli che stanno giocando Ancient War Sparta Definitive Edition, cosa ne pensate di queste unità con scudo fisso? Invece per quanto riguarda questi con arco fisso, non ho niente da dire. Fanno circa un 145-175 di danno base, un range di 32 metri, un hit speed di 3 secondi. Sono più lenti, però quando beccano un nemico molto raramente resta ancora vivo. Tra l'altro sì. ha un bonus, un 80% di bonus contro animali, un 35% contro i veicoli, un 20% contro le barche, perché gli archi fissi si possono anche mettere sulle barche. Non credo. No. Pensa a mettere questi qua sulle chiatte e dopo chiedere Sì, loro vabbè. di montarli. Sai, degli incrociatori hai. Sì, bellissimo. E un 65% contro gli eroi. Quindi, signori giocatori, considerate queste unità, e, Anche la scala. e anche la scala, perché senza la scala non puoi non puoi mettere sulle mura né archi fissi né scudi, che tra l'altro gli scudi fanno un 5 di base. Fanno un più 5 di base. Invece per quanto riguarda altri tipi di unità abbiamo questi supporter, come ho detto prima, abbiamo il flautista che si può reclutare attraverso il ginnasio, che aumenta l'armatura dei guerrieri vicini, e poi c'è la canzone di Tireus che aumenta invece il danno per un certo tempo, e qua c'è sempre il cellulare che ogni volta viene a scassare. Questa canzoncina canta ad esempio qualcosa di conturbante, la gente si eccita e Gigi aumenta. D'Alessio. Sì, infatti, Gigi D'Alessio, no, incrementare l'attacco del 40% piuttosto di non ascoltare. Cioè, non per offendere, io sto facendo un po' di comicità. Sì, ovviamente. Quello del banner lo abbiamo detto prima. E poi abbiamo altre due tipologie di unità che possiamo reclutare all'interno del ginnasio, ovvero le amazzoni A caso. incocchiate con la vita. Cioè, non so cosa c'entri l'Amazzone con la Macedonia. Mi sa che a Giota avanzavano due modelli e lì non sapeva dove metterli, li ha messi lì. Va bene, ma ci sta, dai. Sì, ma ci sta, dai, aggiunge qualcosa di più del gioco. Piuttosto che darlo alla Persia è meglio dargliela alla Macedonia. Più che Sì. d'accordo. Che sono dotate, da quel che vedo, da arco composito, e ci sta perché sono delle donne che sono appartenenti all'Anatolia, però con cultura quasi ellenica. Va bene così.
appunto fanno un danno dal 30 al 40 che ci sta, come siamo sul medio alto come danno. Un hit speed abbastanza lento, non troppo lento, non troppo veloce, 1,4 secondi, e un range, attenzione, molto alto, fino ai 25 metri. E ricordiamo che la fionda è l'arma con più range, mi pare, arriva fino ai 30 metri, quindi è molto buona, molto buona. Abbiamo tanti danni e un range molto buono. Questo da mettere soprattutto sulle colline, così i nemici non vedono cosa gli arriva. È troppo tardi. Hanno il bonus, mi pare. Sì. Sì, contro le fanterie medie il 75%, fanterie pesanti il 40% e un malus del 40% sulle navi, altrimenti sarebbe veramente UP. È un malus veramente pesante, comunque è fatto sì. per il bilanciamento. Poi abbiamo la regina Amazzone, che è un'altra testimonial dello chef Tony, Miracle Blade serie 8, anche 9 e 10 messi insieme. 72. E fa un 100, 120. Cioè, questa qua Wow. non farla incazzare, non farla incazzare. Tra l'altro c'ha due spade e ognuno di esse fa appunto dei 100, sì, dei 100, da 50 a 60. Un hit speed di 1,5 secondi e 2 metri di range. Attenzione, come armatura ha un 2, perché non leggete 3 perché è influenzata dal tizio qua con i pifferi. Esatto. Coi pifferi. Coi pifferi. Per quanto riguarda le abilità di queste donne, abbiamo l'Amazon Fury, quindi la furia amazzone. Quando si incazzano, in poche parole, aumentano l'attacco del 40% e diventano anche attaccano il 40% più veloce. Esatto. Per 10 secondi e la ricarica in 60 secondi. Poi c'è il freezing, cioè hanno il 30% di possibilità di bloccare, di freddare un nemico, quindi diventa più lento, in poche parole. Invece per quanto riguarda le classiche Amazzoni, questa qua sta cercando di crepare l'arco per avere qualcosa per accendere il fuoco la sera, perché sono tutte svestite, ma vergognatevi. Se vuoi presentarle tu, le abilità. Sì, abbiamo la precisione Amazzone, appunto l'Amazzone aumenta il suo range, che è già altissimo, però vabbè, di 10 metri, wow, fino ad arrivare a, mi pare, 38. 35 mi pare. No, aumenta di 10, il range di... sì, 35, scusate. Cioè come un arco fisso, signori. Sì, esatto, assurdo. Per 12 secondi però, con una ricarica di 90 secondi. È molto penalizzante, però ci sta. E poi abbiamo bruciare, semplicemente che l'unità ha il 15% di mandare le truppe al fuoco con le frecce del suo arco. Wow, questa è un'aggiunta molto carina. Pensa ad esempio fare 2 file di arcieri, no? E attivare l'abilità una fila alla volta, anche su 3 file. È una bella grigliata. Cioè, ora che sparano tutte quante, è già la prima fila che è già pronta per riabilitare di nuovo l'abilità. Cioè, scusatemi le parole ridondanti, però se vi immaginate, restate a bocca aperta. Per quanto riguarda invece la fanteria leggera, media e pesante, abbiamo diverse abilità dentro, infatti andiamo subito a trattarle. Allora, per quanto riguarda i Saris of Oroi, abbiamo la Furia Macedonica, ovvero il guerriero ruba 3 punti armatura dal nemico. Sì. Sì, dal nemico che attacca e lo aggiunge alla sua per 3 secondi. Quindi, in poche parole, il nemico che ha di fronte dovrebbe azzerare la sua armatura, in poche parole. Sì, praticamente sì. E raddoppia la sua, anzi, più che raddoppiare, perché da 1 passa a 4. Cioè, diventa resistente come un'oplita. What? Mi sono perso qualcosa! Vabbè. Poi abbiamo i Fire Arrows, il classico, le frecce infuocate, che è quello che viene ricercato all'interno della forgia. Questo vale per i tiratori, dove aumenta considerevolmente il danno dei proiettili, sia a
fanteria, cavalleria che ha strutture, quindi altre unità e strutture, fortificazioni, eccetera, eccetera. Più ne ha più ne metta. Invece, e poi abbiamo una unità che una abilità che viene sempre ricercata all'interno della forgia, che è sul porto armato, quello famoso che vi dicevo, perché se ad esempio sposto questo Sarissophore, che lo prendo come modello, lo metto qua in questo spiazzo dove non c'è l'erba, così posso riuscire a farvelo vedere a tutti, intanto voi milizia guardate e piangete. Se io ci clicco sopra, ha cambiato arma, guardatelo, c'è una spada corta che si chiama, non per questo, si chiama Sifos. I suoi parametri, guardate qui, i parametri di attacco come prima, da un 18 Ma sono 52. Tra l'altro quest'arma è potenziabile dalla forgia, cioè avete armi gratis dopo aver ricercato questa abilità. Avete un'arma in più che è potentissima e si può anche potenziare ulteriormente nella forgia. Infatti a livello 3 fa un 48-56 perché fa un più 12 di bonus, però di base fa un 36-44 e un 0,9 secondi di hit speed. Cioè questo qua affetta a destra a manca, è assurda. un tritacarne e un range di 2 metri, l'80% contro la light infantry, il 95% contro i CV, e ci stanno come bonus perché si gli dava anche il bonus contro fanteria media e fanteria pesante. Era un'arma overpower. Sì, decisamente. Se ci fossero stati quei bonus sarebbe stata l'arma che a distruggere tutti a prendere i macedoni erano a questo punto. Forse da ridurre un po' il range, essendo un'arma diciamo più corta rispetto alle altre, però comunque compensa il fatto che non ci siano i bonus verso le truppe più pesanti. Ci sta, ci sta. Sì, abbiamo gli eroi appunto che hanno il disguise, il nascondersi, il mimetizzarsi, che appunto il guerriero si sdraia, appunto possiamo vedere così, sulla terra e si mimetizza, se possiamo dire così. Non può essere assolutamente visto dai nemici finché è così, finché è sdraiato. È molto molto carina. Può essere visto solamente quando hanno sbloccato mi pare dal Megaron appunto l'abilità detection i nemici, ovviamente. Insieme molto molto carina. Insieme alla Macedon Fury. E può essere per disattivarlo. Sì. Per disattivarlo basta solamente spostarlo da qualche parte. Quindi questa abilità è molto statica. Ergo questa abilità va bene più che altro per le imboscate. Immaginati i nemici che si spuntano un esercito, cioè gli si spunta un esercito enorme di eroi, un infarto viene al giocatore, giustamente. Ovviamente per quanto riguarda l'Oplita, la fanteria pesante c'ha questo, l'Iron Skin, altra abilità insieme alla Macedon Fury e la Disguise ricercabili nel Megaron. Anche questa è un'abilità di tutto rispetto. Questo perché il soldato ha il 10% di probabilità di schivare l'attacco e equipaggiato con scudo viene aggiunto la percentuale del suo scudo. Tra l'altro con l'Oplon, l'Oplite che fa un più 4 e l'Oplon che fa un più 3 più 9 bonus forgia, facciamo un po' i conti. 4 più 3 7 più 9 16 aggiunge un più 1 di Iron Skin. Cioè questo qua non lo butti giù manco se vuoi, cioè è una bestia, insieme a Filippo, cioè vanno a braccetto, cioè saltellano gaiamente per i campi, tipo i campi quelli del film Il Gladiatore, mentre cantano Heidi, mentre si avvicinano verso un esercito di elefanti che gli vengono incontro. Heidi, gli elefanti ti fanno... Morite tutti, maledetti!